E' sempre bruciato Bravo Lorenzo, non ti sei bruciato Deve uccidere il cavoliere nero Il cavoliere nero Aspetta che vada su Ecco I miei con su delle volte inutili che parli Ma io stare zitti allora Non mi stasse mai d'uccidere Si, ti segue fino in cima No, non puoi tornare indietro Lorenzo, non puoi tornare indietro Aveva la chiave, porca traia E ora dov'è? Mi torna indietro E ora è lì che ti aspetta Nascosto nel suo tombino Ah, si è bloccato E' lì che cerca di passare attraverso pali Hai voglio aver rincornato Accidentale, vado per son cornuto L'ho visto, eh? L'ho visto, si Ah, va finito Guarda che vien su e Ti fa un culo un paiolo Salve Oh cazzo, oh cazzo No, devi tornare su Ma, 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 che? Perché? Dove è la stanza del cinghiale? Eh, grazie al cazzo Era sopra la stanza del cinghiale Che che cazzo? Ma che cazzo? Cosa stai facendo? Ma dove? Te dove sei? Torna indietro Ah, ma era lì? Era qui? No Torna indietro Perché non torna È per quello che ti ho detto di non cosare Perché non torna su E ora? Indietro Ma, mi stai a sentire? Oltre a sentire Gesù Dove è indietro? Tu torni indietro Egli avanti, no? Oh, San Dimmi Destra Dimmi che sei scefo Destra No Dritto Sì, ora fermo Sì Ora devi saltare A sinistra Qui? Lì, devi tornare lì Sì, Lorenzo Sì E che c'è? Eh, c'è la funzione Ce l'ho? Do Sì Ah, sì Io Io ci riduncio Voglio tornare a casa Voglio la mamma Oh, cazzo Oh, il cavoliere Ammazza E basta E via in via L'è tutto fresco L'è tutto buono Il cavoliere Il cavoliere è l'incogionito Perché c'ha il vaso di forcella L'analy Ora sì Ora ammazza il cavoliere Stai attento a non sporgersi troppo, Lorenzo Ecco No Non so Potevamo essere felici Se va Potevamo insieme La siepe Che mira Ohioia Ohioia al dente del giudizio Dentista Ho scoperto tutti i punti di soli subo vitale Ora fra qualche giorno Finita No, ci sono quelle velenose O no Si si Non si scarea tutto addosso E l'anestesia Dottore Ho un problema La dentiera Nelle palle Nelle orna Di tutto Nell'occhio La taratta Me l'ho operato L'addominali Il crumbone Sembra te Sembra te